forse se mila miglia di lontano ci ferve l'ora sesta e questo mondo china già l'ombra quasi a letto piano quando il mezzo del cielo a noi profondo comincia a farsi tal che alcuna stella perde il parere infino a questo fondo e come viene la chiarissima ancella del sol più oltre così il cielo si chiude di vista in vista infino alla più bella non altrimenti il triunfo che l'ude sempre d'intorno al punto che mi vinse parendo inchiuso da quel che gli inchiude poco a poco al mio vedersi distinse perché tornar con gli occhi a beatrice nulla a vedere ed amor mi costrinse se quanto infino a qui di lei si dice fosse conchiuso tutto in una loda poco sarebbe a fornir questa vice la bellezza che io vidi si trasmoda non pur di là da noi ma certo io credo che solo il suo fattore tutta la goda da questo passo vinto mi concedo più che già mai da punto di suo tema su prato fosse comico tragedo che come sole il viso che più trema così lo rimembrà del dolce riso la mente mia da sé medesma scema dal primo giorno che io vidi il suo viso in questa vita insino a questa vista non è il seguire al mio cantar preciso ma or convien che il mio seguir desista più dietro a sua bellezza poetando come all'ultimo suo ciascuno artista cotal qual io la lascio a maggior bando che quel della mia tuba che deduce l'ardua sua matera terminando con atto e voce di spedito duce ricominciò noi siamo usciti fuori del maggior corpo al cielo che è pura luce luce intellettuale piena d'amore amor di vero ben pien di letizia letizia che trascende ogni dolzore qui vedrai l'una e l'altra milizia di paradiso e l'una in quegli aspetti che tu vedrai all'ultima giustizia come subito lampo che discetti gli spiriti visivi sì che priva dell'atto l'occhio di più forti obietti così mi circunfulse luce viva e lasciò mi fasciato di tal velo del suo fulgor che nulla ma appariva sempre l'amor che queta questo cielo accoglie in sé con si fatta salute per far disposto a sua fiamma il candelo non fur più tosto dentro a me venute queste parole brievi che io compresi me sormontar di sopra a mia virtute e di novella vista mi raccesi tale che nulla luce tanto mera che gli occhi miei non si fossero difesi e vidi lume in forma di riviera fulvido di fulgor intra due rive dipinte di mirabil primavera di tal fiumana uscìan faville vive e d'ogni parte si mettean nei fiori quasi rubin che oro circoscrive poi come inebriati dagli odori riprofondavan sé nel miro gorge e su ne entrava un'altra n'uscìa fuori l'alto disio che moti in fiamma ed urge d'aver notizia di ciò che tu vei tanto mi piace più quanto più turge ma di quest'acqua convien che tu bei prima che tanta sete in te si sazi così mi disse il sol degli occhi miei anco soggiunse il fiume e li topazzi che entrano ed escono e il rider dell'erbe son di loro vero ombriferi prefazzi non che da sé sian queste cose acerbe ma è difetto dalla parte tua che non hai viste ancora tanto superbe non è fantin che si subito rua col volto verso il latte se si svegli molto tardato dall'usanza sua come fecio per far migliori spegli ancor degli occhi chinandomi all'onda che si deriva perché vi si immegli e sì come di lei beve la gronda delle palpebre mie così mi parve di sua lunghezza divenuta tonda poi come gente stata sotto l'arve che pare altro che prima se si sveste la sembianza non sua in che disparve così mi si cambiarono in maggior feste le fiori e le faville sicchio vidi ambo le corti del ciel manifeste oh il splendor di dio per cui io vidi l'alto triunfo del regno verace dammi virtù a dir come io il vidi l'uma è lassù che visibile face lo creatore a quella creatura che solo in lui vedere alla sua pace e si distende in circolar figura intanto che la sua circunferenza sarebbe al sol troppo larga cintura fassi di raggio tutta sua parvenza riflesso al sommo del mobile primo che prende quindi vivere e potenza e come clivo in acqua di suo imo si specchia quasi per vedersi adorno quanto è nell'erbe né fioretti o pimo si soprastando al lume intorno intorno vidi specchiarsi in più di mille soglie quanto di noi lassù fatto a ritorno e se l'infimo grado in sé raccoglie si grande lume quant'è la larghezza di questa rosa nelle estreme foglie la vista mia nell'ampio e nell'altezza non si smarriva ma tutto prendeva il quanto e il quale di quella allegrezza presso e lontano lì ne pone leva che dove Dio senza mezzo governa la legge naturale nulla rileva nel giallo della rosa sempiterna che si dilata rigrada eredole odor di lode al sol che sempre verna qual è colui che tace di cervuole mi trasse Beatrice e disse mira quanto è il convento delle bianche stole vedi nostra città quanto è la gira vedi li nostri scanni si ripieni che poca gente o mai ci si desira in quel gran seggio a che tu gli occhi tieni per la corona che già v'è supposta prima che tu a queste nozze ceni sederà l'alma che fia giù agosta dell'alto arrigo cadrizzare Italia verrà in prima che ella sia disposta la cieca cupidigia che va a maglia simili fatti va al fantolino che muor di fame e caccia via la balia e fia prefetto nel foro divino all'ortal che palese e coverto non anderà con lui per un cammino ma poco poi sarà da Dio sofferto nel santo ufficio che sarà detruso laddove Simo Mago è per suo merto e farà quel che da lagna esser più giuso